Giornata di festa al Tocha Stadium, vittoria con il risultato roboante di 8-2, 4 gol, il capitano, promozione ottenuta, il protagonista è Vito La Fiora. Buonasera a tutti, niente, era una partita che aspettavamo da un anno, l'abbiamo preparata benissimo. Te l'ho detto, ci sta. Le emozioni non si controllano, i compagni. È una partita che abbiamo festeggiano. preparata tutta la settimana, ma l'aspettavamo da una vita perché avevamo messo in conto di giocarci il campionato o i playoff. L'importante era salire, tutte le vie portano a Roma, a noi interessava la promozione. Dico, come neopromossa, come matricola, arrivare al primo anno di C2, in C1, una squadra di scommesse al primo anno, io penso che abbiamo fatto un piccolo miracolo. Ahimè, qualcuno magari non troverà piacere in questa promozione, ma purtroppo ci dovete sopportare anche in C1. Hai avuto in carriera tante emozioni, campionati vinti, tanti gol, partite mozzafiato, però quanto è importante da capitano ottenere 2 promozioni perché l'hai fatto in 2 anni? Allora, è importantissimo, emozioni ho avute tante, fortunatamente qualche cosa l'ho vinta, solo che da quando mi è nata questa fascia, 2 anni di promozione, dalla Serie D alla C2 e dalla C2 alla C1. I Pazzaglia sono come se fossero i miei fratelli, con il mister Gentile ho un rapporto che prima eravamo giocatori insieme, adesso siamo mister e giocatore. Ho un'emozione indescrivibile, sono veramente contento, non trovo veramente le parole per descrivere questa emozione, sono veramente contento. Onori ed oneri da capitano, cosa prometti ai tuoi compagni adesso? Credo che qualcosa gliela devi. I miei compagni sanno che hanno una cena offerta a tutti, una dal presidente e una la offrirò io per questi 4 gol, ma soprattutto i 4 gol sono relativi, ci sono contenti personalmente 4 gol, ma dovevamo vincere, l'obiettivo è la promozione. 4 gol, un gol, non facevo gol, non mi interessa, la promozione era quello che contava. Adesso invece un messaggio a questo pubblico meraviglioso che anche questo pomeriggio vi ha sostenuti. Il pubblico è veramente un qualcosa di fantastico, ci hanno sostenuti sempre, ci hanno creduto e nonostante qualche inciampo durante il percorso sono stati sempre presenti, sempre a sostenerci, è un grande vanto. Io prometto, come tutti noi, promettiamo che daremo sempre il massimo per questi colori e per questa gente. In settimana l'avevi detto, come festeggerai questa sera? Devo festeggerò in una maniera più tranquilla, con i miei compagni di squadra ci andiamo a mangiare una pizza, poi abbraccerò mia moglie e i miei figli e niente, sono emozionato.